Non vado nell'altro, devo andare nell'altro Ciao a te, chi è il sogno? E' ora di fare un basso tra la notte Questo è sicuro Si E' niente Arrotalo Vai! Arrotalo! Eh, oggi è stato caldissimo tra l'altro Ma è intoxicato C'è la più femminile Pino ieri ha dilughiato qui Per le primate giorni, oggi è... Fai il basso tra la notte E' mia? Si, si, stasera E' mia buccia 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 Una curiosità, signora Solo Gerardo mi ha detto che era la madre di Fabio Pazzi Di guardavalle, è vero Ah no, tipo Siete pure parenti Poco, Pasquale Ancora sesso Con la panza o di sport Ma non ha mai abitato Ma tornare non c'è più Ok, è mai Si mette a me Guardate Ah no Ma non c'è più Ma non c'è più Ma non c'è più Ma non c'è più